sì, ognuno si chiama i suoi falli, raga. Sembravano i corner di Dice. È un insulto, dopo. De Lucchi sbaglia. Errore di De Lucchi, saluto al pubblico. Da Pozzo chiude con esperienza. Lancio lungo intercettato del Giova. Ancora da Pozzo. E poi Maffezzoni deve andare da solo. Maffezzoni. Prova a toccarla per il ferro. Il tiro di De Lucchi e la parata. Incredibile. Sì, sì. Oh, De Lucchi prova lo scavino. Bravo Emiliano. Oh, il Maffe. I vecchietti sembrano tenere. Messo attenzione al contropiede. De Lucchi contro De Lucchi. Ed è 1-0 per i giovani che passano in vantaggio col tetto. Primo piano, saluta la folla. Guadagna per un attimo l'obiettivo. Da Pozzo deve incidere di più su quella fascia. Maffe prova a cambiare tutto. Il Giova prova d'astuzia per Da Pozzo, che era rimasto largo e in su. De Lucchi prova azione personale. Maffe si fa grosso. Costretto a impegnarsi. È fuori. Per i giovani.
È da Pozzo, prezioso in copertura. Aspettiamoli che sono giovani. E il tetto ci prova ed è gol. Este rimane a terra, sconsolato. Chiede alla sua difesa come mai. No, è De Lucchi, manca all'ultimo l'aggancio. Clamoroso. De Lucchi 2 volte indietro a portiere. Non... sì, ogni tanto cambiamo. Grande aggancio del Maffe. Se la contendono i due, non sanno che fare. E poi De Lucchi dalla distanza, gran parata. Gran parata. Mi sa che non... Palla De Lucchi che scambia con Ferrari. Prova il tiro, proverà. No, il tetto copre tutto. E da Pozzo costretto a ripiegare in difesa. E io sto perdendo le braccia, Stech però. E De Lucchi deve aprire da Pozzo. Da Pozzo la mette in mezzo e non c'era nessuno a rimorchio. Nessuno a rimorchio. Gran lavoro di Da Pozzo. E c'è la rete del Maffe. Attenzione. Difesa poco attenta. E i vecchietti la riaprono. I vecchietti la riaprono. È il Giova qua, fa buona guardia. C'è sempre il Dapo libero, gran parata qua del Giova. Bravo Nervo! Bravo Nervo! L'esperienza Antonio Caracciolo. Che è tutto dire. Lo troviamo in
Qua lotta fra De Lucchi. Il pallone è conteso. Ferrari prova l'azione personale, ma il tetto attento. Azione per De Lucchi, non trovato. È buona la difesa. Prova la percussione centrale il Maffe da solo. Finalmente cercato da Pozzo e trovato. Era da far prima quel passaggio. Oh, è gran parata. Ancora. Manca un po' di nervo ai vecchietti. E la butta fuori? È gol? C'è la prova TV se volete. Grande azione del tetto. Altruista. Da Pozzo costretto a giocarla indietro. Illuminante per Da Pozzo che non aggancia. Qua i giovani rischiano grosso. No, il Maffe, la cicca, clamorosa. Errore non da lui. Azione avvolgente dei vecchietti che allargano per Da Pozzo, che all'ultimo non aggancia, o meglio aggancia male. De Lucchi illuminante messo lì, ma pecca sempre un po' di potenza. Ferrari da solo. Deve allargare. De Lucchi ancora. Prova per Da Pozzo, bella di tensione di prima. Tiro così così. De Lucchi, gran copertura. Da Pozzo perde l'attimo e prova un buon cross. Ancora Ferrari, forse il tiro, forse si appoggia dietro. Illuminante per De Lucchi, non va. Ferrari al volo, no. Non è deviata? O dai giovani fate gol che poi la mollo qua. Non lo so, per adesso siamo a 2. Vabbè, ma liberi tanti fesne, oh. Però se mi fate un gol la mollo qua, perché non ce la faccio più tenere sulle braccia. Non riesco più a tenere sulle braccia, quello è il problema. De Lucchi ha la grande occasione e allarga indietro.
riprovano, ma no. Palla al John. Ancora per D'Apozzo che si fa sempre trovare alle spalle dell'ultimo difensore, ma non riesce ad agganciare. Vediamo Este sul pallone. C'è il lancio lungo per Ferrari, non va. E il Maffa dovrà andare da solo, è solo. E invece no, c'era il Ferro che pensavo fosse uno degli altri. E c'è la rete, 2 pari signori, 2 pari. Saluta la telecamera, si stringono la mano, abbracci in campo. E qua Giovani sul 2-2 si interrompe, problemi tecnici. Attenzione, problemi per Este. E i vecchietti sono tornati su, De Lucchi prova la percussione, il teto non si lascia fregare. I vecchietti stanno prendendo un po' sopravvento ora come gioco, come mole di gioco. Fanno girare la palla, benissimo per Ferrari, che tenta ancora a sinistro. E azione corale. Guarda D'Apozzo! C'è D'Apozzo libero! Furbissimo De Lucchi e per un non nulla! Palla in angolo però. Palla in angolo, illuminante De Lucchi. Si aspettavano tutti il passaggio per D'Apozzo. Invece solo lui aveva visto Ferrari. Provano l'1-2, sarà forse angolo? No. Ma a me sembrava dei vecchietti, però boh. Io ho visto attraverso lo schermo però, De Lucchi furbo sul secondo palo, taglia sul primo, ritorna sul secondo. E D'Apozzo in copertura difensiva, bravissimo. Ferrari per De Lucchi, bravissimi. Ah, Maffezzoni per poco. Sbaglia di poco. Sì, laterale. E prova ad andarsene Sergio, freschissimo. E poi se la allunga all'ultimo, incredibile. Dopo un gran sombrero. I vecchietti provano, ci prova De Lucchi, fermato. Poteva essere altruista, ma ha fatto bene. Tutto sommato ha fatto bene. Ferrari prova a scagliare, gran parata. Oh Giova, devi impegnarti, Devi impegnarti, e tu ho visto fare 2 parate sole, C'è la sfida intrinseca, ma Maffezzoni prova il tiro un po' molle. D'Apozzo ferma tutto. Benissimo per Ferrari, è solo contro 1, contro 2.
A me sembrava di no, però io vedo sempre tutto un po' in ritardo. Sì, No, ma Moviola è solo dopo. Perché vedo tutto strapiulento, figa. Cioè, quando la palla scheggia Fesh non ci metterei le mani sul fuoco su quello che vedo. Provano il lancio lungo, ma Fezzoni, un gran tiro al volo! Peccato. Oh dai giovani, fate il 3-2 che la pianto qua, dai. Cioè chiunque lo faccia. De Lucchi trovato, deve cambiare tutto. La ridà indietro e non va. Oh, c'era lo scarico su da Pozzo qua, E il Maffe non va, gran partiere, gran parate. Grandi parate. Da ambo le parti, oserei dire. E il Maffe prova d'astuzia, ma ha fermato ancora. E gran parata del Giova, si riscatta. Grande portier qua, costretto a distendersi. E gran parata ancora, deve riprenderla John. E De Lucchi su De Lucchi. Oh, calcio d'angolo. 22. Sono 22 minuti che giocate, De Lucchi, prezioso in copertura. Ferrari può andare, chiuso benissimo, sarà calcio d'angolo però. Mo è ancora lì, da Pozzo tira, un rimpallo, un altro rimpallo. Oh, De Lucchi contro De Lucchi. Manina. Beh, volontario non si sa. Sulla volontarietà non ci giurerei. Sergio, girati. Guarda, Sergio, di girarti te. Anche andare verso destra, certo. Girati, guardami. Vai. Ma devi girarti. Questo qua fa il portiere. Ma sei coglione, girati verso di me, guardami. Che cazzo vuoi? Posta destra. Non andava bene prima. Oh ragazzi, eravate fuori di 1 millimetro. Scusa, eravate fuori di 1 millimetro. Da Pozzo calcia, palla a lato. E su questa puni si conclude la nostra telecronaca.